La vita è una soltanto Buongiorno, Dragone 18 È un periodo strano Che lavoro fai? Volevo il tuo, Doni Boriccio Quanti io li so? Voi che ci fate che i soldi? Quando pensavi di farlo? Oggi È un periodo molto strano Io sento che c'è sta come una bocca sopra questa città Una bocca che è pronta a mangiarci tutti Vedo la gente che è rotta dentro Sorridono e vanno avanti Qualsiasi cosa succeda Se per innamorarmi ancora L'unico avuto per fare amicizia con la rabbia È vincere papà Non le stronzate che racconti te Le persone non sono come pensi tu Le persone soffrono È il porto a te A vero del merda Senti di seduto Per innamorarsi Che fredda c'era Maledetta primavera Che fredda c'era Lo sappiamo io e te Che fredda c'era Che fredda c'era